Non è ancora finito il panettone, ma tu la senti già, vero? Quella vocina, quella che inizia a snocciolare la lista delle cose che dovresti cambiare. Devo dimagrire, devo leggere di più, devo smetterla di procrastinare, devo imparare lo spagnolo. E insieme a lei, puntuale come sempre, arriva quell'ombra familiare, un nodo allo stomaco, l'ansia di una partenza perfetta, di una performance impeccabile, la pressione di dover diventare, come per magia, una versione 2.0 di te, solo perché il calendario ha girato pagina. Ti suona familiare? Quella sensazione di essere già in ritardo, già in difetto, ancor prima di aver iniziato. E se per una volta decidessimo di ignorarla, quella vocina? Se ti dicessi che il segreto per un anno migliore non è una lista di propositi più lunghi, ma il coraggio di non averne affatto, o almeno non nel modo in cui ce li hanno sempre insegnati. Se ti dicessi che non sei tu il problema, ma è proprio il sistema dei buoni propositi a essere rotto? Resta con me, perché in questo video non ti darò l'ennesima lista di obiettivi da spuntare, ovviamente. Anzi, faremo il contrario. Ti guiderò attraverso un reset gentile, un modo tutto nuovo di guardare al nuovo anno, basato non sulla disciplina di ferro, ma sulla consapevolezza, non sulla critica, ma sulla celebrazione, non sulla fretta, ma sulla pazienza. Pensaci un attimo. Le statistiche sono brutali. Diversi studi dimostrano che circa l'80% delle persone abbandona i propri propositi. La maggior parte addirittura entro le prime settimane. Ma questo perché succede? Perché ci prepariamo per una maratona come se fosse uno sprint di 100 metri. Ci carichiamo di aspettative irrealistiche, dettate più da quello che pensiamo di dover essere per gli altri che da quello che vogliamo davvero per noi. Questo non fa altro che generare stress, ansia da prestazione e alla fine un senso di fallimento che ci lascia peggio di prima. Quest'anno facciamo un patto. Mettiamo da parte l'idea di doverci aggiustare. Rompiamo il ciclo di entusiasmo, di pressione, di fallimento e di senso di colpa. Invece facciamo un reset. Un reset che non cancella chi sei stato, ma che ti permette di iniziare il 2026 con un'energia diversa, più calma, più intenzionale e soprattutto più gentile con te stesso. Ti mostrerò 4 passi pratici di questo reset gentile per iniziare l'anno con serenità ed energia, quella che dura. Il primo passo del nostro reset è totalmente controintuitivo. Invece di proiettarci a capofitto nel futuro, ci fermiamo e guardiamo indietro. Ma non per fare la lista dei fallimenti del 2025 o per giudicarci. No, lo facciamo per celebrare e per imparare. La nostra mente è programmata per notare ciò che è andato storto, ma questa è solo un'abitudine e le abitudini si possono cambiare. Prendi un quaderno. Invece di chiederti dove ho sbagliato, prova a rispondere a queste domande. Primo, qual è stata una sfida inaspettata che hai affrontato e superato quest'anno? Magari non l'hai superata perfettamente, ma l'hai affrontata e sei ancora qui. Riconosci la tua resilienza. Forse hai gestito un carico di lavoro folle, hai navigato una relazione complicata o semplicemente sei riuscito ad alzarti dal letto in giorno in cui sembrava un'impresa eroica. Quella è forza, scrivila. Secondo, qual è stato un momento, anche piccolo, quasi insignificante, che ti ha portato gioia o ti ha fatto sentire fiero di te? Magari hai finalmente letto quel libro che era sul comodino da un secolo, o hai detto un no gentile ma fermo a qualcosa che non volevi fare, o magari hai cucinato un piatto che ti è venuto da Dio. Non esistono vittorie troppo piccole. Questi momenti dimostrano che la felicità non si trova solo nei grandi traguardi. Terzo, qual è la lezione più importante che il 2025 ti ha insegnato su te stesso? Forse hai capito che hai bisogno di più riposo, o che un'amicizia non ti dà più energia, o che sei più creativo quanto ti concedi il lusso di non fare assolutamente nulla. Questo non è un giudizio, è un dato, è un'informazione preziosa che l'anno passato ti ha regalato. Questo processo sposta la tua energia all'istante. Invece di partire da un senso di mancanza, non ho fatto abbastanza, parti da un senso di pienezza. Guarda quanta strada ho fatto, guarda quante cose ho imparato. Stai costruendo le fondamenta del tuo 2026 su un terreno solido di autoriconoscimento e non di autocritica. Ok, abbiamo onorato il passato. Ora possiamo guardare al futuro ed è qui che rompiamo davvero con il metodo tradizionale.
Basta con la lista dei buoni propositi: perdere 10 kg, leggere 50 libri, meditare ogni giorno, avere una promozione. Questi sono obiettivi rigidi che incoraggiano un pensiero tutto o niente. Salti un giorno di palestra, hai fallito. Arrivi a marzo e non hai perso i 3 kg, hai fallito. È una ricetta per l'ansia. Invece, per il 2026 scegliamo una sola intenzione guida. Un'intenzione che non è un traguardo, è una direzione. È una parola o una frase che descrive come vuoi sentirti, chi vuoi essere durante l'anno. È una sorta di bussola. La differenza è sottile ma potentissima. Un obiettivo, ad esempio, è perdere 10 kg. L'intenzione dietro potrebbe essere prendermi cura del mio corpo con gentilezza. Un obiettivo è leggere 50 libri. L'intenzione potrebbe essere nutrire la mia curiosità. Un obiettivo è ottenere una promozione. L'intenzione potrebbe essere esprimere il mio valore con coraggio. Noti la differenza? L'intenzione è flessibile. Ti dà 1000 modi per avere successo ogni singolo giorno. Se la tua intenzione è prendermi cura del mio corpo con gentilezza, come abbiamo detto prima, puoi onorarla scegliendo un'insalata a pranzo, facendo 2 passi, andando a letto un'ora prima o semplicemente decidendo di non criticare il tuo riflesso allo specchio. Tutte queste sono vittorie. Come trovi la tua intenzione? Pensa a cosa ti è mancato di più l'anno scorso e cosa desideri davvero per il prossimo. Chiudi gli occhi adesso e chiediti: di cosa ho più bisogno nel 2026? Forse la parola che emerge è pace, oppure connessione, oppure coraggio, oppure leggerezza, oppure creatività. Fidati del tuo istinto. Spesso la prima parola che arriva è quella giusta. Quella parola diventerà il tuo filtro, la tua stella polare. Ogni volta che dovrai prendere una decisione potrai chiederti: questa cosa mi avvicina alla mia intenzione di pace? O è in linea con il mio desiderio di coraggio? In questo modo la crescita personale smette di essere una lista di compiti e diventa un modo di vivere. Ok, abbiamo onorato il passato e scelto la nostra bussola. Ora arriva il passo che frega la procrastinazione e l'ansia da pagina bianca, l'azione minima immediata. Il problema dei buoni propositi è che sono spesso enormi e iniziano sempre domani. Questo crea un divario gigantesco tra dove sei adesso e dove vuoi essere. Un burrone che sembra impossibile da superare. L'antidoto? Un'azione così piccola, così ridicolmente semplice, che è impossibile non farla. E la devi fare adesso, subito dopo questo video. La regola d'oro è che devi richiedere meno di 2 minuti. Prendi la tua intenzione guida. Ora, qual è il gesto più piccolo, quasi simbolico, che puoi fare per andare in quella direzione? Facciamo degli esempi. Se la tua intenzione è nutrire la mia curiosità, l'azione minima potrebbe essere cercare su Google un argomento che ti incuriosisce e leggere le prime 2 righe di Wikipedia. Non tutta la pagina, solo la ricerca. Se la tua intenzione, facciamo un altro esempio, è prendermi cura del mio corpo, l'azione minima potrebbe essere alzarti e fare 30 secondi di stretching, oppure versarti un bicchiere d'acqua e berlo. Se la tua intenzione è pace, facciamo ancora un altro esempio, l'azione minima potrebbe essere impostare un timer di 60 secondi e concentrarti solo sul tuo respiro. Infine, se la tua intenzione è creatività, l'azione minima potrebbe essere prendere un foglio e disegnare una linea. Lo so, può sembrare una stupidaggine, ma a livello psicologico è una bomba. Primo, annienta la resistenza iniziale, che è sempre la parte più difficile. Secondo, ti dà una vittoria immediata. Hai appena agito secondo la tua intenzione. Non hai detto lo farò, l'hai fatto. Questo crea un piccolo impulso di fiducia in te stesso e dimostra al tuo cervello che sei una persona che agisce. La somma di centinaia di queste micro azioni nel corso dell'anno crea una trasformazione enorme, senza lo stress di un cambiamento drastico. Questo forse è il passo più rivoluzionario, quello che garantisce che il tuo reset funzioni a lungo termine. Perché, diciamocelo, ci saranno giorni in cui non agirai in linea con la tua intenzione, ci saranno settimane in cui ti sentirai bloccato, demotivato e ti dimenticherai perfino quale fosse la tua parola guida. Nel vecchio sistema questo momento si chiama fallimento. E quando pensi, ecco lo sapevo, ho rovinato tutto, tanto vale lasciar perdere, ci riprovo l'anno prossimo. È il maledetto pensiero tutto o niente. Nel nostro reset gentile questo momento non si chiama fallimento, si chiama essere umani. L'obiettivo non è la perfezione, ma la direzione. Quando ti accorgi di essere andato fuori rotta, non hai spezzato la catena, l'hai solo messa in pausa. E qui entra in gioco l'arte del riavvio gentile. Funziona così.
Nel momento esatto in cui ti rendi conto di esserti allontanato, fai 3 cose semplicissime. 1. Normalizza. Dì a te stesso, ad alta voce se serve, è normale, fa parte del processo, non ho fallito, ho solo vissuto. Questo disinnesca il critico interiore all'istante. 2. Riconnettiti. Ricorda qual è la tua intenzione, riscrivila su un post-it, rileggila e ricorda la sensazione che vuoi coltivare. 3. Ricomincia con un'azione minima. Non devi recuperare il tempo perduto, devi solo tornare al passo 3. Fai un'azione da meno di 2 minuti. Respira per 60 secondi, bevi un bicchiere d'acqua, ascolta una canzone che ti dà la carica. Un riavvio piccolo, gentile, ma immediato. Questo approccio trasforma il tuo percorso da una linea retta e fragile a un sentiero sinuoso e resiliente. Ogni deviazione non è la fine del mondo, ma un'opportunità per praticare compassione verso te stesso e riaffermare la tua intenzione con ancora più consapevolezza. Quindi, riepiloghiamo il nostro reset gentile. Basta liste infinite e pressioni insostenibili. Invece proviamo così. 1. Celebra l'anno passato, cerca le vittorie e le lezioni, non gli errori. 2. Scegli un'intenzione guida, una parola che ti faccia da bussola, non una lista di traguardi. 3. Fai un'azione minima immediata. Rendi impossibile non iniziare. 4. Impara l'arte del riavvio gentile, ovvero accogli le deviazioni come parte del viaggio, non come un fallimento. Il successo del tuo 2026 non si misurerà da quante caselle spunterai su una lista, ma da come ti sentirai lungo il cammino. Si misurerà in momenti di pace, in atti di coraggio, in lampi di creatività e connessioni autentiche. Si misurerà nella gentilezza che saprai mostrare a te stesso, soprattutto quando il gioco si fa duro. Abbandona la tirannia del dover essere. Abbraccia la libertà di diventare chi vuoi essere, un respiro alla volta, un'azione minima alla volta. Questo è il tuo anno. Questo è il tuo anno per iniziare in modo diverso, non con l'ansia di una performance, ma con la calma di un'intenzione. Mi piacerebbe davvero tantissimo sapere qual è la tua intenzione guida per il 2026. Se ti va, scrivila nei commenti qui sotto. Leggere le intenzioni degli altri è incredibilmente potente, ci fa sentire tutti un po' meno soli in questo viaggio. E se questo video ti ha dato anche un solo piccolo spunto, o magari un po' di sollievo, considera di iscriverti al canale. Continueremo a esplorare insieme modi più gentili e sostenibili per vivere meglio. Grazie mille per essere stato con me e mi raccomando, inizia con gentilezza.